Guerra. Il popolo la richiede, il re la brama da anni. Ma contro cosa ci stiamo armando? Il sacrificio dei nostri giovani, il loro sangue versato, potrà salvarci da quello che ormai siamo diventati. Ho visto i loro padri morire al mio fianco in nome della corona, conquistando vittorie gloriose e terre benedette dagli dèi. Sono finiti quegli anni. Non è più tempo delle marce e dei trionfi, delle ballate e dei miti. Affronteremo a testa alta l'ignoto oppure soccomberemo sotto la sua scura. Se questo il volere del re sia, scovateli e non abbiate alcuna pietà. Grazie. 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 Grazie.